È il grande giorno. Allora, ripassiamo. Le apro la portiera? Poi complimenti, ma non esagero, se no è molesto. Non mai starla. No, e quando ballo con lei le metto le mani sui fianchi. Ce l'ho, ce l'ho. Io mi vado. Tu devi essere Peter. Ma sì. Sono il padre di Liss. Qua la mano. Che stretta, complimenti. Vieni, entra, accomodati. Ciao, Peter. Sei molto elegante. Grazie. L'hai chiamato col nome giusto? Freddy? Peter. Peter. Vado a chiamare Liss. Va bene. Tutto bene? Sì. Sei un po' pallido. Vuoi qualcosa da bere? Un bourbon? Uno scotch? Non ho l'età per bere. Risposta esatta. Wow. Accidenti, sei bellissima. Ah, non mettermi in imbarazzo. Che dici, Pete? Sì, sei... Davvero. Un'altra risposta esatta. Per me è quello. Grazie. Beh, io sono il vostro autista, perciò diamo inizio allo spettacolo. No, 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 prima qualche foto, tesoro. Va bene. Oh, eccola qui. Perfetto. Ok. Andiamo, ragazzi. Peter, avvicinati. Sorridete. Oh, ecco fatto. Oh, ecco fatto. Oh, oh. Non serve che ci accompagni. No, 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 non mi pesa. Vado fuori città e proprio di strada. Lui va e viene di contino. È l'ultima volta, tesoro. Promesso. Ci vediamo tra un paio di giorni Andiamo, Pedro Ciao, Peter, divertitevi Sicuro